SETTE Se qualcuno ci avesse detto che la data di consiglia... Mi piace questo, eh? Se hai qualcosa da dirmi, cazzo, dimmelo in faccia. Cerchi di fotterci, vuoi fare il duro con me? Se lavorassi tutta la notte finirei per domani. Ehi, guardami. Bruttostruzzo. Dici davvero? Sì. Lo faccio fuori, fanculo la prova. Metti giù la pistola. Io non mi faccio fotter da nessuno, sta' attento, ti spacco per... La cazzo di bocca. Come ti chiami? Ricci Kuklinski. Sai chi sono io? Se sono venuto fin qui, ho delle buone ragioni. Non parlavo delle buone ragioni, ho detto che... Se vuoi lamentarti della vita, stai parlando con la persona sbagliata. Domani sarà tutto pronto. Sì? Molto bene. Andiamo via da questo posto di merda. Grazie a tutti. Mi sento, ciao! Vi as的 jury. Sono sicuro. Faiilty. Mi sento è stato tutta una posizione di disagio. notizia l'argo. Beli usate vous.